buon dì buon dì buon dì oggi zuccheriamo filatoso si buono questo qua questo qua l'ho preso da tiger buonissimo zucchero filato da quanto tempo seggiamo bello mordigio buono buono fare anche a pallino ma che bel rosa buonissimo buonissimo come anche barattolone io me lo mangio tutto detto questo io mi finisco di mangiare lo zucchero filato augurandovi a tutti voi una buonissima giornata un abbraccio a tutti voi mangiando mangiando anche oggi fa caldo mangiando mangiando vi auguro una buonissima giornata ciao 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 ciao